da poesie senza patria la più bella storia d'amore l'ultima nota del tuo addio mi disse che non sapevo nulla e che arrivavo al tempo necessario di imparare il perché della materia così fra pietra e pietra seppi che sommare e unire e che sottrarre ci lascia soli e vuoti che i colori riflettono l'ingenua volontà dell'occhio che i solfeggi e i sol raddoppiano la fame dell'orecchio che è la strada e la polvere la ragione dei passi che la via più breve tra due punti è il giro che li unisce in un abbraccio sorpreso che i due più due può essere un pezzo di Vivaldi che i geni gentili stanno nelle bottiglie di buon vino una volta imparato tutto questo tornai a disfare l'eco del tuo addio e al suo posto palpitante scrissi la più bella storia d'amore ma come dice l'adagio non si finisce mai di imparare e di avere dubbi così ancora una volta facilmente come nasce una rosa o si morde la coda a una stella cadente seppi che la mia opera era scritta perché la più bella storia d'amore è possibile solo nella serena e inquietante calligrafia dei tuoi occhi grazie a tutti